sono miracolato io quindi me la godo la vita me la godo me la godo me la godo perché ogni giorno è bello vivere perché la vita è un dono di Dio quindi va vissuta al massimo con le emozioni che incontri con gli amori che incontri senza far del male a nessuno non essere ipocrita quello che pensi lo devi sempre dire io sono così ho un carattere di merda ma almeno ho una bella anima hai capito?